solo una volta parla dell'anticristo che verrà, la peggiore persona che ha vissuto nel mondo. Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale. Quanti di voi volete sapere sull'anticristo? Chi è l'anticristo? Ci sono molte domande che spesso mi chiedono: chi è l'anticristo? È già tra noi? Cos'è l'anticristo? È una persona? È un sistema? Forse l'immagine fatta dall'intelligenza artificiale? Io penso che lui è una persona. È consapevole di chi è? Domande come questo tormentano la Chiesa di Gesù. Non parlerò di chi è l'anticristo perché non è possibile sapere, però ci sono più di 100 titoli nella Bibbia che parlano dell'anticristo, in modo che possiamo sapere quando lui verrà. Ogni volta che la parola l'anticristo viene tradotta nella scrittura, ogni volta dall'apostolo Giovanni. Ci sono 5 occorrenze. 4 delle 5 si riferiscono agli oppositori di Cristo, cioè così come alle loro opere ai tempi di Giovanni. Solo una volta parla dell'anticristo che verrà, la peggiore persona che ha vissuto nel mondo. Amen? Prima di Giovanni 2,18 dice: ragazzi, è l'ultima ora. Come avete udito, l'anticristo deve venire. E di fatto già ora sono sorti molti anticristi. Da ciò conosciamo che è l'ultima ora. Amen? Nell'ultima ora verrà l'anticristo. Giovanni contrappone in molti anticristo all'anticristo. Cioè, esiste solo uno che sarà l'anticristo, il grande anticristo. Lo spirito dell'anticristo che agisce ai nostri giorni, un giorno sarà concentrato in un singolo individuo. È chiaro? Il prefisso greco anti significa sia contro che qualcuno che è al posto di. 2 significati: contro e al posto di. Amen? Questi 2 significati si applicheranno a questo individuo che verrà. Sarà contro tutto ciò che Cristo rappresenta e si metterà al posto di Cristo, offrendosi come Salvatore, il Re dei Re. Nella Bibbia ci sono oltre 25 titoli per l'uomo che sarà l'anticristo. Oltre. Nell'Apocalisse è chiamato di cavaliere del cavallo bianco. Apocalisse 6:2. E la parola dice: guardai e vidi un cavallo bianco. Colui che lo cavalcava aveva un arco e gli fu data una corona ed egli venne fuori da vincitore e per vincere. Alcune persone pensano che l'anticristo non è questo cavallo bianco, è che Cristo è.
Ma in realtà Cristo è quello che apre i sigilli. Lui non è uno dei sigilli. Lui apre i 7 sigilli. Perciò il primo sigillo, il cavaliere bianco, è l'anticristo che viene, è bianco perché viene con un discorso di pace, con una parola di pace. E viene come un vincitore per vincere. Secondo titolo, la bestia. Apocalisse 11:7. E quando avranno terminato la loro testimonianza, la bestia che sale dall'abisso farà guerra contro di loro, li vincerà e li ucciderà. Qui si parla dei 2 testimoni che saranno uccisi dall'anticristo dopo 3 anni e mezzo. Alcuni pensano che sia Mosè e Elia, perché i segni che loro fanno sono segni uguali ai segni che Mosè e Elia hanno fatto. Ok? Il terzo titolo è La bestia che salì dal mare. Apocalisse 13:1. Poi vide salire dal mare una bestia che aveva 10 corna e 7 teste. Sulla corna 10 diademi e sulla testa nomi blasfemi. Queste 7 teste parlano dei 7 regni che nel corso della storia hanno oppresso la nazione di Israele. Ora saranno tutti insieme. Il primo è l'Egitto, il secondo è la Babilonia, il terzo è Medo-Persiani, il quarto greco, il quinto l'impero romano, il sesto, ho dimenticato qualcuno, Grecia, Egitto, Assiria, ho dimenticato Assiria è il secondo, Babilonia terzo, Medo-Persiani quarto, Greci quinto, Romani sesto e Hitler il settimo. Questi sono 7 regni che sono alzati contro il popolo di Israele. Ora sono tutti insieme. Riceve molti altri titoli in diversi libri della Bibbia. Più di 100 titoli. In Daniele 7:8 è chiamato il piccolo corno. Stavo osservando queste corna quando ecco spuntare in mezzo a quelle un altro piccolo corno, davanti al quale 3 delle prime corna furono divelte. Quel corno aveva occhi simili a quelli di un uomo e una bocca che pronunciava parole arroganti. L'anticristo sarà un uomo arrogante. Cos'è questo piccolo corno? Io penso di essere una nazione di cui non c'è una lunga storia, magari una nazione come gli Stati Uniti. Non sto parlando che l'anticristo non pensi in cosa che non parlo, ok? Però questo piccolo corno non c'è una spiegazione chiara nella Bibbia. Alcuni teologi alcuni parlano che possa essere che lui viene da una nazione cuja storia, di cui la storia è piccola.
Hai capito? Questo piccolo corno può essere dal Brasile, dagli Stati Uniti. È certo che lui verrà dall'impero romano ricostruito. Posso parlare così? Il quinto titolo dice che il re dall'aspetto feroce, la faccia è feroce. Daniele 8, 23. Alla fine del loro regno, quando i ribelli avranno colmato la misura delle loro ribellioni, sorgerà un re dall'aspetto feroce ed esperto in intrighi. Qui si parla di quando il regno di questo mondo avranno finito il loro tempo, allora verrà l'anticristo. Quando l'ultimo regno della terra sarà finito, si alzerà il regno dell'anticristo. Ma la Bibbia dice che l'aspetto dell'anticristo è feroce. È un uomo con la faccia malvagia. È un uomo serio, è un uomo con la faccia feroce. Sesto titolo, l'esperto in intrighi, lo stesso versetto. Qui parla che lui sarà un politico abile, che prospererà creando intrighi. Leggerò il testo un'altra volta. Alla fine del loro regno, i regni degli uomini che finiranno, e dopo i regni finiranno, i ribelli avranno colmato la misura delle loro ribellioni, sorgerà un re dall'aspetto feroce ed esperto in intrighi. Per fare questo patto di pace tra molte nazioni ci vuole essere una persona capace di fare intrighi e di forzare, posso dire così, forzare un patto. Questo patto non sarà un patto di pace volentieri. Le nazioni non potranno scegliere se faranno o no. Tutti devono fare perché lui è potente, lui è molto potente. E questo patto, la Bibbia dice che è un patto forzato. Qui si parla così di quando il regno di questo mondo avranno finito il loro tempo e allora verrà l'anticristo. Il settimo titolo dice che lui è il principe che deve venire. Daniele 9, 26. Dopo le 62 settimane un unto sarà soppresso. Qui parla di Gesù. Nessuno sarà per lui. Il popolo di un capo che verrà distruggerà la città e il santuario. Voglio chiedervi una domanda. Qual è il popolo che ha distrutto il Tempio nell'anno 70 dopo Gesù? Romani. Il pastore sta dicendo che l'anticristo verrà dall'Italia? Non credo. Ma verrà dall'impero romano ricostruito. Qualche nazione che apparteneva all'impero romano può essere la nazione di cui procederà l'anticristo. Può essere portoghese, può essere tedesco, può essere Spagna, qualche nazione. Può essere anche una delle nazioni dell'impero romano
dell'Oriente. Perciò non possiamo sapere al certo chi l'anticristo è, però dobbiamo guardare tutti questi segni per scoprire quando il tempo verrà. Amen? La parola dice, dopo le 62 settimane nulla sarà soppresso. Gesù, nessuno sarà per lui. Il popolo di un capo che verrà distruggerà la città e il santuario. La sua fine verrà come un'inondazione ed è decretato che vi saranno devastazioni fino alla fine della guerra. Perciò l'anticristo verrà alla fine dei tempi di guerre. Tutte le persone saranno cansate, saranno stanchi di tante guerre e chiederanno che qualcuno si alzi per proporre un tempo di pace. Oggi stiamo vivendo un tempo così. Tutto il mondo vuole che Donald Trump possa fare qualcosa per finire il tempo di guerra, sì o no? Perché tempo di guerra non è buono per nessuno. Non c'è qualcuna nazione che soffre senza che gli innocenti soffrano insieme. Perciò potrebbe essere un discendente di una delle nazioni che appartenevano all'impero romano. Io parlo anche del piccolo corno, del piccolo corno, perché c'è una piccola storia. Magari una nazione come il Brasile o gli Stati Uniti, alcuni possono dire no, dal Brasile non viene niente, l'anticristo non poteva venire dal Brasile perché nel Brasile non c'è nessuno così potente. Sto scherzando, posso parlare di Brasile perché sono brasiliano, anche brasiliano. 8. La Bibbia chiama l'anticristo di il desolatore. Daniele 9:27. Egli stabilirà un patto con molti per una settimana. In mezzo alla settimana farà cessare sacrificio e offerta. Questa è la ragione perché possiamo credere che lui farà un patto che permetterà Israele di costruire il terzo tempio, perché nella prima metà del patto tutti i sacrifici saranno offerti, però nella metà cesseranno. La Bibbia dice, sugli ali delle abominazioni verrà un devastatore. Il devastatore commetterà le cose più abominevoli, finché la completa distruzione che è decretata non piombi sul devastatore. Alla fine delle cose, lui sarà distrutto. 9. L'uomo del peccato. Seconda Tessalonicesi 2:3 dice, nessuno vi ingani in alcun modo, poiché quel giorno non verrà se prima non sia venuta l'apostasia e non sia stato manifestato l'uomo del peccato, il figlio della perdizione. Sapete cosa significa apostasia? Parla alto. Negare la fede, sì. Nell'originale apostasia significa divorzio. Divorzio con la Z?
significa divórcio. La preposizione apò significa algo che si allontana. E il verbo stasia significa essere, stare. Pertanto significa stare da parte, allontanarsi. Quanti di voi sapete che oggi ci sono molti credenti che si apostatano? Conoscete qualcuno? Non credo più in Gesù. Adesso penso che stavo sbagliato, non voglio più venire alla chiesa, tutto questo che credevo è locura, pazzia. Questo si chiama apostasia. La prima cosa che accadrà è l'apostasia. E dopo e non sia manifestato l'uomo del peccato, il figlio della perdizione. Cioè la Chiesa, un attimo prima di essere rapita, riconoscerà l'anticristo. Guarderemo lui e sapremo che lui è l'anticristo. Come posso essere certo di questo? Perché la parola dice. Io penso che lui farà il patto. L'internet, la TV parlerà di questo patto. Tutto il mondo sarà contento. Un patto di pace di 7 anni. Un patto in cui si permetterà che Israele possa ricostruire il terzo tempio. Wow! Quando queste cose succederanno, in ginocchi, confessi i tuoi peccati perché a qualche ora Gesù verrà e lui non verrà per portare via una chiesa sporca. Lui verrà per portare una chiesa lavata dallo sangue. Amen. Perciò questo è il tempo di pentirsi, di allontanarsi del peccato, perché è un tempo di santificazione. Amen, Chiesa. Penso che alla fine scopriremo chi è l'anticristo. Fino a quel momento non c'è bisogno di, come si parla, adivinare, indovinare. Non c'è bisogno di indovinare, c'è bisogno di sapere il segno. Qual è il segno? Un patto di 7 anni, un patto di pace tra molte nazioni, un patto che si permetta costruire il terzo tempio, un patto tra gli ebrei, i cristiani e i musulmani. Amen? Lui è chiamato il figlio della perdizione. Seconda Tessalonicesi 2:3. Il figlio della perdizione. Qui la parola dice che il fine della sua vita è la perdizione. Non c'è una possibilità di essere convertito, di accettare Gesù. Molti mi chiedono, pastore, l'anticristo non può accettare Gesù? No, perché lui sarà pieno del diavolo. Il diavolo entrerà nella sua vita e lui sarà l'uomo della perdizione. Ma ora voglio presentarvi alcune verità importanti sull'anticristo. Lui è l'opposto di Gesù. Lui è il falso Cristo. Voglio fare un paragone con voi tra Cristo e il falso Cristo.
Il primo paragone: Cristo è il figlio di Dio, l'anticristo è il figlio della perdizione. Giovanni 1,34 dice: perché ho visto e ho attestato che questi è il figlio di Dio. Sta parlando di Gesù. Però seconda Tessalonicesi 2,3 dice: nessuno vi inganni in alcun modo, perché quel giorno non verrà se prima non sarà venuta l'apostasia e non sarà manifestato l'uomo dell'iniquità, il figlio della perdizione. 2. Cristo è il santo di Dio. Abbiamo cantato, lodato che Lui è santo. Marco 1,24 dice che c'è fra noi e te Gesù Nazareno. Qui sono i demoni parlando con Gesù. Che c'è fra noi e te Gesù Nazareno? Sei venuto per mandarci in perdizione? Lo so che sei il santo di Dio. Anche i demoni sanno che Gesù è il santo. Amen? L'anticristo invece è l'empio. Seconda Tessalonicesi 2,8 dice: e allora sarà manifestato l'empio che il Signore Gesù distruggerà con il soffio della sua bocca e annienterà con l'apparizione della sua venuta. Gesù è il santo, l'anticristo è l'empio. Amen? Terzo, Cristo è disceso dal cielo, l'anticristo sale dall'abisso. Giovanni 3,13: nessuno è salito in cielo se non colui che è disceso dal cielo, il figlio dell'uomo che è nel cielo. Da dove Gesù viene? Dal cielo. E l'anticristo sale dall'abisso. Apocalisse 11,7: e quando avranno terminato la loro testimonianza, la bestia che sale dall'abisso farà guerra contro di loro, li vincerà e li ucciderà. Parlando che l'anticristo ucciderà le due testemunhe. 4. Cristo agì con il potere dello Spirito Santo. L'anticristo sarà rafforzato da Satana. Luca 4,14: Gesù, nella potenza dello Spirito, se ne tornò in Galilea e la sua fama si sparse per tutta la regione. L'anticristo sarà rafforzato da Satana. Apocalisse 13,4: e adoreranno il dragone, perché aveva dato il potere alla bestia, e adoreranno la bestia, dicendo: chi è simile alla bestia e chi può combattere contro di lei? Percepite? Il dragone è la sorgente del potere dell'anticristo, la fonte. Questa è la ragione perché lui potrà ingannare a tutte le persone, perché Satana è l'ingannatore. Amen? Lui ha ingannato Adamo ed Eva e farà un'altra volta. Cristo ha compiuto la volontà del Padre. L'anticristo farà ciò che vorrà. Giovanni 6,38 dice: perché sono disceso dal cielo non per fare la mia volontà, ma la volontà di colui che mi ha mandato. Gesù ha sempre detto questo. L'anticristo farà ciò che vorrà. Daniele 11,36: il re agirà a suo piacimento, si innalzerà, si esalterà al di sopra di ogni Dio e pronuncerà parole inaudite contro il Dio degli dei. Prospererà finché non sia finita l'ira, poiché
ciò che è stato deciso si compirà. Lui avrà una bocca grande, una bocca di blasfemia, e farà tutto quello che lui vorrà. Cristo purificò il Tempio, l'anticristo invece profanerà il Tempio. Giovanni 2,14 ascese. Trovò nel Tempio quelli che vendevano buoi, pecore, colombi e cambiavalute seduti. Fatta una sferza di cordicelle, scacciò tutti fuori dal Tempio, pecore e buoi, sparpagliò il denaro del cambiavalute, rovesciò le tavole e a quelli che vendevano i colombi disse: portate via di qui queste cose, smettete di fare della casa del Padre mio una casa di mercato. Questo è bello. Gesù sa essere arrabbiato per la causa che è giusta. L'anticristo invece profanerà il Tempio. Matteo 24,15. Quando dunque, questo è Gesù parlando, quando dunque vedrete l'abominazione della desolazione, della quale ha parlato il profeta Daniele, posta in luogo santo, che legge faccia attenzione. Gesù sta parlando di Antioco Epifanio. Nel passato aveva entrato nel Tempio e profanato il Tempio, mettendo un porco, maiale, dentro del Santo dei Santi e una statua di Zeu. Questa è l'abominazione della desolazione. Ma questo accadrà un'altra volta. L'anticristo entrerà nel Santo dei Santi e parlerà. Sto ascoltando che ci sono persone che pensano che io sono Cristo, che io sono il Salvatore. E volete sapere? Lo so. Io sono il Cristo, sono il Salvatore del mondo. In questo momento, perché lui non è un sommo sacerdote, il grande sacerdote, l'unico che può entrare nel Santo dei Santi, e gli ebrei diranno: no, non può stare lì, non può essere lì, perché tu non sei sommo sacerdote. E da quel momento in poi il patto sarà rotto. Sarà rotto e comincerà la persecuzione contro il popolo giudeo, contro il popolo ebreo. Amen? Ma vedete come lui è l'opposto di Gesù. Cristo è l'uomo dei dolori, l'anticristo è l'uomo dell'iniquità. Isaia 53,3 dice: egli era disprezzato e rigettato dagli uomini. Uomo dei dolori, familiari con il patire, come uno davanti al quale ci si nasconde la faccia. Era disprezzato e non ne avevamo alcuna stima. Nessuno vi inganni in alcun modo, perché quel giorno non verrà se prima non sia venuta l'apostasia, non sia stato manifestato l'uomo dell'iniquità, il figlio della perdizione. Cristo si è umiliato. Filippesi 2,8 dice: trovato esteriormente come un uomo,
umiliò se stesso, facendosi ubbidiente fino alla morte e alla morte di croce. L'anticristo, il figlio della perdizione, è quello che si esalta. Cristo si è umiliato, l'anticristo si esalta. Daniele 11:37 dice: Egli non avrà riguardo agli dei dei suoi padri, non avrà riguardo al desiderio delle donne, né ad alcun Dio, perché si innalzerà al di sopra di tutti. Io penso che l'anticristo sarà un uomo machista, maschilista, non rispetterà le donne, userà le donne, ma non rispetterà loro. E Cristo invece ha rispettato tutte le donne. Amen? La parola dice: non avrà riguardo agli dei dei suoi padri, non avrà riguardo al desiderio delle donne. Alcuni pensano che lui sarà un omosessuale. Non credo, non ci credo. Penso che lui sarà un maschilista. Maschilista è così? Grazie. E si innalzerà al di sopra di tutti. 9. Cristo è chiamato l'angelo. L'angelo significa il messaggero. Nel Vecchio Testamento la parola è Malach Yahweh. Nel Nuovo Testamento è angelo. Angelo significa messaggero. Cristo è chiamato l'angelo. Giovanni 1:36. E fissando lo sguardo su Gesù che passava disse: ecco, no, non è angelo, è agnello. Ma Gesù è anche l'angelo, il messaggero. Ma qui ho scritto l'agnello di Dio. Amen? Mi dispiace. E fissando lo sguardo su Gesù che passava disse: ecco l'agnello di Dio. E quando avranno terminato la loro testimonianza, la bestia, quello che contrappone l'agnello è la bestia, che sale dall'abisso, farà guerra contro di loro, li vincerà e li ucciderà. 10. Cristo fu accolto in cielo, Luca 24:51. L'anticristo sarà gettato nello stagno di fuoco, Apocalisse 19:20. Mentre li benediceva, si staccò da loro e fu portato su nel cielo. L'assunzione di Gesù. Ma la bestia fu presa, e con lei fu preso il falso profeta che aveva fatto prodigi davanti a lei, con i quali aveva sedotto quelli che avevano preso il marchio della bestia e quelli che adoravano la sua immagine. Tutti e due furono gettati vivi nello stagno ardente di fuoco e di zolfo. Alcune volte persone vengono a me e mi chiedono: pastore, è possibile accettare la marca della bestia ma non nel cuore? Io accetto la marca e dopo dico a Gesù: Gesù, non è vero, ho fatto questo per rimanere vivo. È possibile? Non è possibile. Non prova a Dio, perché se tu fai questo non sarà salvato. La Bibbia è chiara. Tutti quelli che accetteranno la marca della bestia non saranno salvati. Amen?
Ma tu dici che la Chiesa non sarà qui. Io credo così, però dia alla persona accanto a te, però è meglio non provare a dire amen. Questa cosa, questa roba di accettare un chip dentro di me non va bene. L'unica marca che io accetto è il sigillo dello Spirito Santo. Amen. Applauda al Signore. Adesso parlerò sul processo del suo arrivo. Non sorgerà in un momento casuale, sorgerà in un momento in cui tutto sarà pronto, il mondo sarà pronto. Quando il livello di iniquità dominerà il mondo e con il consenso del popolo, allora sorgerà. Daniele 8, 23 a 26 dice: alla fine del loro regno, quando i ribelli avranno colmato la misura delle loro ribellioni, sorgerà un re dall'aspetto feroce ed esperto in intrighi. Il suo potere si rafforzerà, ma non per la sua propria forza. Egli sarà causa di rovine inaudite, prospererà nelle sue imprese, distruggerà i potenti e il popolo dei santi. Gli ebrei. A motivo della sua astuzia, la frode prospererà nelle sue mani. Il suo cuore si inorgoglirà e distruggerà molte persone che si credevano al sicuro. Si ergerà pure contro il principe dei principi, ma sarà infranto senza intervento umano. La visione della sera e delle mattine, di cui si è parlato, e verrà. È vera, non c'è doppia R. È vera. Oh, è scritto indietro. Ma tu tieni segreta la visione perché si riferisce a un tempo lontano. Lontano da Daniele, ma vicino a noi. Guardatevi, il tempo è quando i ribelli avranno colmato la misura delle loro ribellioni. Il tempo è determinato, non è casuale, è determinato. Dio sa il tempo certo, noi non sappiamo, perché Dio non ci parla, perché Lui vuole che tutti noi siamo preparati ogni giorno. Ogni giorno. Può essere oggi, può essere domani. Non importa. Importa che la Chiesa si alzi in potenza, in gloria, venendo nel mondo per portare la presenza di Dio, l'unzione, la grazia, la parola, il coraggio, sapendo che un giorno verrà, aspettando il Signore, nostro Salvatore Gesù Cristo. Amen, Chiesa. Non importa, non sappiamo quando verrà, ma Lui certamente verrà. Questa espressione alla fine del suo regno si riferisce ai governi umani che termineranno negli ultimi giorni, quando i trasgressori saranno finiti, cioè quando l'iniquità avrà raggiunto il suo apice. Amen? Quindi, allora un re dall'aspetto feroce sorgerà. Lui sorgerà dalle masse. Apocalisse 13:1. Poi vide salire dal mare. Mare nelle scritture significa i gentili.
vide salire dal mare una bestia che aveva 10 corna e 7 teste, sulle corna 10 diademi e sulle teste nomi blasfemi. Nella Bibbia la parola mare spesso indica le nazioni gentili. Apocalisse 17:15. Poi mi disse, le acque che hai viste e sulle quali siede la prostituta sono popoli, moltitudini, nazioni e lingue. 2. Verrà dall'impero romano ricostruito. Daniele 9:26. Dopo le 62 settimane un unto sarà soppresso, Gesù. Nessuno sarà per lui. Il popolo di un capo che verrà distruggerà la città e il santuario. La sua fine verrà come una inondazione ed è decretato che vi saranno devastazioni fino alla fine della guerra. Alla fine della guerra ci sarà un patto di pace. Daniele profetizzò la morte dell'unto, la morte di Gesù. Profetizzò la distruzione del Tempio, 70 dopo Gesù. Profetizzò da dove sarebbe venuto l'anticristo, il popolo del principe che verrà distruggerà la città e il santuario. Sappiamo che chi distrusse il Tempio fu i Romani. Perciò l'anticristo verrà dall'imperio romano, ricostruito. Amen, è chiaro? Ma non è italiano. Nel nome di Gesù. Non può venire qualcosa cattiva come l'anticristo dall'Italia. Io non credo. Sto scherzando, non sto predicando al serio. Non significa che sarà italiano, ma sarà un europeo o qualcuno che proviene dal territorio occupato dall'impero romano. Potrebbe essere un musulmano, perché l'impero romano raggiungeva l'Oriente. Amen? Può essere un turco, può essere un musulmano. Ci sono alcune persone che difendono che l'anticristo verrà dal mondo musulmano. E sappiamo che i musulmani credono che alla fine dei tempi ci sarà una guerra mondiale. Come si chiama in arabo? La guerra santa è... a jihad. Jihad è una guerra santa perché loro credono che l'ultimo, mi dispiace, l'ultimo profeta non è profeta. Quando sto parlando un'altra lingua mi dimentico il portoghese, è terribile. Non so un'altra lingua e non so anche in portoghese. Mi divento pazzo, è terribile. La persona mi chiede qualcosa, no, non capisco, non so che lingua parlo. Come si chiama? L'ultimo imam, l'ultimo leader spirituale musulmano verrà per essere il leader della guerra santa, la jihad islamica. Perciò molti credono che l'anticristo sarà un uomo che viene dall'impero musulmano e farà un patto, un'alleanza con i cristiani. Nella statua di Daniele, capitolo 2, ti ricorda? I piedi
e le gambe sono mescolati. Barro, come si fa? Argilla e ferro. Non è ferro? È ferro. Ferro parla di un impero forte e l'argilla parla di un impero debole, mole. La democrazia è la forza di un impero che non c'è democrazia, mescolato. Dittatura. È possibile che sia una persona venuta da questi due ambienti diversi. Come? Un dittatore, sì. Un altro Mussolini, un altro Hitler, un altro Maduro, un altro Lula. Corta. Sto diventando molto libero, parlerò di cose che mi pentirò dopo. Ma la sua posizione ufficiale, quando avverrà? Seconda Tessalonicesi 2, 3 e 4. Nessuno vi inganni in alcun modo, poiché quel giorno non verrà se prima non sia venuta l'apostasia, non sia stato manifestato l'uomo del peccato, il figlio della perdizione, l'avversario, colui che si innalza sopra tutto ciò che è chiamato Dio o d'oggetto di culto, fino al punto da porsi a sedere nel tempio di Dio, come Dio, mostrando se stesso e proclamandosi Dio. Hai capito? Probabilmente entrerà nel Santo dei Santi e dirà: dicono che io sono il Messia. Vogliono sapere? Io sono veramente. Seconda Tessalonicesi 2, 7 e 8. Infatti il mistero dell'impietà è già in atto nel tempo di Paolo. Soltanto c'è chi ora lo trattiene finché sia tolto di mezzo. Chi è che lo trattiene? Più alto. La Chiesa e lo Spirito Santo dentro la Chiesa. E allora sarà manifestato l'empio che il Signore Gesù distruggerà con il soffio della sua bocca e annienterà con l'apparizione della sua venuta. Alleluia. Alleluia. Di alleluia. Notate che la parola dice che non apparirà senza che chi lo detiene venga prima rimosso. Questa è la verità che parla del rapimento. Quando il rapimento accadrà, non ci sarà nessuno per ritenere l'anticristo. E quindi lui si alzerà. Come sarà? Sarà blasfemo, insolente. Daniele 7, 8 e 7, 25. Stavo osservando queste corna, quando ecco spuntare in mezzo a quelli un altro piccolo corno, davanti al quale 3 delle prime corna furono divelte. Quel corno aveva occhi simili a quelli di un uomo e una bocca che pronunciava parole arroganti. Gesù è umile. L'anticristo arroganti. Egli parlerà contro l'Altissimo e affliggerà i santi dell'Altissimo e si proporrà di mutare i giorni festivi la legge. I santi saranno dati nelle sue mani per un tempo, dei tempi e la metà di un tempo. Un tempo, un anno, dei tempi, 2 anni.
3 anni e più la metà di un tempo. 3 anni e mezzo. Sarà arrogante e sobrio. Daniele 11, 36. Il re agirà a suo piacimento. Si innalzerà, si esalterà al di sopra di ogni Dio e pronuncerà parole inaudite contro il Dio degli dei. Prospererà finché non sia finita l'ira, poiché ciò che è stato deciso si compirà. Avrà un aspetto potente. Daniele 7:20. Chiese pure spiegazione delle 10 corna che aveva sul capo, del corno che spuntava e davanti al quale ne erano cadute 3. Quel corno aveva occhi e una bocca che proferiva parole arroganti e appariva maggiore delle altre corna. Appariva. Sarà intelligente. Daniele 8, 23 a 25. Ho già parlato di questo, ma a motivo della sua astuzia la frode prospererà nelle sue mani. Il suo cuore si inorgoglirà e distruggerà molte persone che si credevano al sicuro. Si ergerà pure come il principe dei principi, ma sarà infranto senza intervento umano. Può pensare qualcuno così? Ci sono alcuni, ma non possiamo dire. Qual è il suo piano? Daniele 8, 25. A motivo della sua astuzia, la frode prospererà nelle sue mani. Il suo cuore si inorgoglirà e distruggerà molte persone che si credevano al sicuro. Qual è la cosa più importante per Satana? Essere adorato. Cosa lui ha detto a Gesù nella tentazione? Ti darò tutto il mondo se prostrare davanti a me per adorare. Quando Satana era nel cielo, lui era il leader dell'adorazione. Ma un giorno lui ha pensato con se stesso: sono così bello, perché devo adorare un altro Dio? Mi innalzerò sul Dio dei dei. Voglio essere adorato. E ha convinto 1/3 degli angeli. Se lui ha convinto tutti quegli angeli, pensi quante persone saranno ingannate, perché lui è capace di ingannare, perché lui vuole essere adorato. Si ergerà pure contro il principe dei principi. L'odio che Satana e che l'anticristo ha contro Gesù è una cosa inspiegabile, ma sarà infranto senza intervento umano. Vediamo le cose che farà. Prosperare l'inganno, ingrandirsi distruggendo molti coloro che vivono, perché quando lui feri una persona che Dio ama, sta ferendo al proprio Dio. Insorgere contro il principe dei principi, Gesù. Conquistare il regno con inganno, intrighi, Daniele 11, 21. Poi al suo posto sorgerà un uomo spregevole a cui non spettava la dignità regale. Verrà senza rumori, si impadronirà del regno a forza di intrighi. Promuovere un accordo di pace.
Ele stabilirà un patto con molti per una settimana. In mezzo alla settimana farà cessare sacrifici e offerte. Sulle ali delle abominazioni verrà un devastatore. Il devastatore commetterà le cose più abominevoli finché la completa distruzione che è decretata non piombi sul devastatore. Questo accordo sarà un accordo di 7 anni. Sarà spezzato a metà, farà cessare i sacrifici, profanerà il Tempio, diventerà un devastatore, cesserà di essere un uomo di pace, diventerà un persecutore di ebrei e gentili convertiti. Tu non vuoi essere qui. Ti dico, tu non vuoi. Dì a qualcuno accanto a te, tu non vuoi essere qui. Dì, però tu non c'è bisogno di essere qui. Basta credere in Gesù, invocare Gesù come il tuo Salvatore, come il tuo Dio, come il tuo Re, come il Signore. Amen. Tutti quelli che confessano Gesù, se confessiamo i nostri peccati, Lui è fedele e giusto da perdonarci il peccato e purificarci da ogni iniquità. Amen. Magari tu pensi, non sono preparato, non ho merito per essere salvato, ma non c'è bisogno di avere merito, perché il merito è di Gesù. Lui è meritato. E Lui è morto sulla croce per perdonarci tutti i nostri peccati. Amen. Non ha merito, è per la grazia. Solo devi credere e accettare Gesù, invocare Gesù, chiamare dentro di te. Perché tutti quelli che invocano Gesù saranno salvati. Questa è la verità più importante da credere. Quando penso, Signore, non ho merito, lo Spirito Santo parla. Non c'è bisogno di avere merito. Gesù ha il merito. Amen. È per questa ragione che quando arriveremo nel cielo, lo guarderemo e penseremo, sono qui a causa di Lui. Non è perché siamo salvati per noi stessi, ma perché crediamo. Tu credi in Gesù? Dal fondo del tuo cuore. Tu ami a Gesù? L'amore è la cosa più importante, amare a Gesù. La Chiesa, nella città di Efeso, la Chiesa faceva tutto quello che era certo. Però il Signore ha detto, tu fai tutto certo, però una cosa contro di te, che ha lasciato, abbandonato il primo amore. Amen. La Chiesa di Laodicea, la Chiesa dei nostri giorni, è la Chiesa tiepida, perché non è calda e non è fredda, è tiepida. Cosa Gesù ha parlato a questa Chiesa? Vomiterò dalla mia bocca. Perciò dobbiamo amare, essere appassionati per Gesù, per i nostri salvatori, vivere per Lui, per annunciare il messaggio della salvezza a tutto il mondo. Questa è la ragione perché sono qui in Italia. Nonostante non parlo bene, ma parlerò un giorno perché voglio parlare con tutti gli italiani. Un brasiliano che viene dal Brasile per annunciare che Gesù verrà presto. Questa è una chiesa calda. Tutta volta che vengo qui, io piango
Piango perché sento la presenza di Dio. Non lasciare il diavolo rubare il fervore che c'è nel tuo cuore. Non lasciare. Quando Gesù ritornerà, voglio essere trovato adorando, parlando, confessando i miei peccati, cercando la santità, sendo usato dal Signore per la sua gloria. L'anticristo si innalzerà contro Dio e contro altri dei. Seconda Tessalonicesi 2,4. L'avversario, colui che si innalza sopra tutto ciò che è chiamato Dio. Non solo Dio, tutto ciò che è chiamato Dio, oggetto di culto, fino al punto da porsi a sedere nel Tempio di Dio, come Dio, mostrando se stesso e proclamando-se Dio. Solo lui e suo padre Satanà possono essere adorati. Stabilirà le sue nuove leggi, il suo calendario. Daniele 7, 25. Ele parlerà contro l'Altissimo e affliggerà i santi dell'Altissimo e si proporrà di mutare i giorni festivi la legge. Questa è la ragione perché può essere un musulmano, perché loro hanno un calendario diverso. Nelle sue mani per un tempo dei tempi la metà di un tempo. Perseguiterà i santi e avrà autorità su tutto il mondo. Apocalisse 13, 7. Le fu dato di far guerra ai santi, di vincerli. E le fu dato di avere autorità sopra ogni tribù, popolo, lingua e nazione. Qual è la sua punizione? Daniele 8, 25. A motivo della sua astuzia la frode prospererà nelle sue mani, il suo cuore si inorgoglirà e distruggerà molte persone che si credevano al sicuro. Si ergerà pure contro il principe dei principi, ma sarà infranto senza intervento umano. Sarà distrutto. Chi lo distruggerà? Chi lo distruggerà? Apocalisse, seconda Tessalonicesi 2,8. E allora sarà manifestato l'empio, che il Signore Gesù, ripete, che il Signore Gesù distruggerà con il soffio dalla sua bocca e annienterà con l'apparizione della sua venuta. Solo un soffio è abbastanza per distruggere l'anticristo, il Satana. Amen, e tutti i suoi demoni, nel nome di Gesù. Apocalisse 19, 20 dice: ma la bestia fu presa e con lei fu preso il falso profeta che aveva fatto prodigi davanti a lei, con i quali aveva sedotto quelli che avevano preso il marchio della bestia e quelli che adoravano la sua immagine. Tutti e due furono gettati vivi nello stagno ardente di fuoco e di zolfo. Alleluia. E con queste parole è finita questa lezione. Amen. Se avete domande potete farle ora. Nell'ultimo versetto che lui ci ha dato c'è il falso profeta. A chi si riferisce il falso profeta? Molti credono che il falso profeta sarà un religioso. Alcuni affermano che potrebbe essere il Papa o un altro leader religioso. È possibile, perché quando si uniscono un leader politico con un leader religioso, è molto più facile da convincere il popolo
da seguire. È possibile che sia un leader religioso e anche un papa, ma parlare di questo così in Italia non è buono. Buongiorno. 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 Questa mattina abbiamo parlato di moneta unica. Oggi nel mondo parallelo a quello finanziario convenzionale ci sono le criptovalute. Sì. Può essere considerata la criptovaluta la moneta dell'anticristo? No, io penso che in futuro ci sarà un'altra moneta, una moneta unica. Adesso è il principio. Adesso le nazioni stanno cambiando dalla carta moneta alle moneta criptomoneta. Io penso che nel futuro non ci sarà più la carta moneta, i contanti. Tutte le persone potranno comprare o vendere solo attraverso la moneta digitale. Ma è una preparazione, è un processo. Il principio del processo. Hai capito? Se non riesco a rispondere bene, Rosalind può rispondere, non c'è problema. L'anticristo sarà una persona fisica perché alcuni pensano che sarà l'intelligenza artificiale. Sì, per me è una persona fisica. Perché? Perché lui vorrà essere adorato e lui riceverà Satana. Solo a 2 persone nella Bibbia che hanno ricevuto Satana. Qual è la prima? Giuda. Satana è entrato nel cuore di Giuda finché lui possa fare le cose sbagliate e cattive che ha fatto. E il secondo sarà l'anticristo. Io penso che sarà una persona, ma certamente userà l'intelligenza artificiale, perché oggi se qualcuno fa un video con Pastore Rosalind facendo qualcosa di sbagliata, lui avrà problema per mettere alla prova, per provare che non ha fatto cose sbagliate. L'inganno viene insieme con l'intelligenza artificiale. Ma penso che lui sarà una persona. Faccio io perché so che molti... No, ma non è vero. Spiega un po', perché alcune persone sono sempre in mezzo a... Questa mattina hai parlato della differenza tra il ritorno di Cristo e il rapimento. Ci sono ovviamente delle visioni teologiche diverse del rapimento. Noi crediamo come te, ma alcune persone dicono: ma la teoria che sarà il rapimento sarà prima dei 7 anni e che noi non saremo sulla terra durante la tribolazione è qualcosa di nuovo, perché in passato i riformatori credevano che sarebbero rimasti qui. Parla un po' di questo. Le persone che credono che la Chiesa passerà per la tribolazione non conoscono la radice di questo argomento, perché la 70 settimane di Daniele parlano che le 70 settimane sono destinate al tuo popolo, il popolo di Daniele. Chi è il popolo di Daniele? Israele. Qual è la santa città di cui l'angelo parla? Gerusalemme. I primi 69, i primi o le prime? Le prime è femminile. Le prime settimane, 69 settimane,
sono destinati a Israele. Non c'era la Chiesa, perché la 70ª potrebbe essere destinata alla Chiesa. Non ha senso. La 70ª semana è per convincere il popolo di Israele che Gesù, il Messia, è già venuto. Durante la tribolazione loro saranno circondati dall'anticristo e loro ergheranno gli occhi e vedranno Gesù con le mani traspassate e loro parleranno: cos'è queste mani ferite? E Gesù parlerà: queste ferite sono le ferite che sono ferito nella casa dei miei amici. E ci sarà un grande pianto. Israele si converterà al Messia. Quindi i gentili erano certi: sì, sono io il Messia. Perciò l'ultima settimana serve per convertire gli ebrei e per giudicare tutti il popolo della terra, perché non hanno creduto nell'amore della verità. Dio gli invierà l'anticristo, una menzogna, finché loro siano ingannati, perché non hanno creduto nella verità che è Gesù il Salvatore. Perché quando in Apocalisse 3:10 la parola dice: siccome hai osservato la mia esortazione alla costanza, anche io ti preserverò dall'ora della tentazione che sta per venire sul mondo intero, per mettere alla prova gli abitanti della terra. Qual è la differenza tra preservare nell'ora e preservare dall'ora? Preservare nell'ora significa che Dio è con noi durante la tribolazione. Ma preservare dall'ora invece è tirare fuori dall'ora. Qui nel greco c'è una preposizione ex. Cosa significa exit? Andare fuori, andare via. Questa preposizione significa tirare fuori con violenza. Ma la lingua greca non c'è bisogno di usare le preposizioni, perché loro hanno le declinazioni. Se tu metti alla fine una forma diversa, può leggere in modo diverso. Ad esempio, parola significa parola. In greco è logos. Logu significa da parola. Logo, per la parola o nella parola. Basta cambiare il finale della parola e muda il significato. Ma quando il greco usa la preposizione è perché vuole rafforzare. È come in inglese: se io dico I love you, cosa significa? Ti amo. Ma io posso dire I do love you. Infatti, I love you. I really love you. Davvero ti amo. Qui il greco usa la preposizione
E quindi il Signore sta mostrando a tutti noi che veramente Lui ti preserverà dall'ora della tribolazione. Pertanto la grande tribolazione non c'è niente a vedere con la Chiesa, perché la tribolazione è per il popolo ebreo e per il popolo che non hanno creduto a Gesù. Amen? È difficile da spiegare, ma ho fatto il meglio che posso. Ho una domanda. Sono qua. Allora, c'è un pensiero in alcuni ambiti cristiani che la macchinazione di Satana, usando l'Iran e altri paesi, è che se riesce a sterminare tutto il popolo di Israele, siccome la seconda venuta di Cristo è per il popolo di Israele, Cristo non tornerà. Gesù ha detto, io ritornerò. E se Lui ha detto, io credo. Amen. Non importa se qualcuno non crede, perché se Gesù ha detto che Lui tornerà, è semplice. Ti volevo chiedere, dato che la Chiesa sarà preservata, quindi non sarà il tempo del chip? Sì. Quindi la Chiesa non avrà... No. Okay. La Chiesa non sarà qui nella terra quando il popolo sarà obbligato a ricevere la marca della bestia. Quindi è vero vicino la venuta di Gesù. Io penso che noi vedremo tutte le cose essendo preparati, però non saremo qui quando succederà. Volevo chiedere esattamente la differenza tra l'anticristo e la bestia. Tra L'anticristo e la bestia. e la bestia è l'anticristo. stesso, quindi. È uno dei nomi che l'anticristo riceve, Ok. la bestia, No, perché lui c'è- sarà molto potente, molto feroce, come una bestia. Una bestia rappresenta un animale feroce, come un orso, un leone. Sì, perché c'è questo versetto, che non mi ricordo qual è, che dice l'anticristo e la bestia saranno gettati nello stagno di fuoco. Quindi Sì, avevo perché questa- ci sono due bestie. Una è la bestia che viene dalla terra e l'altra è la bestia che viene dal mare. La bestia che viene dal mare è l'anticristo. La bestia che viene dalla terra è il falso profeta. Capisci? Pastore, può parlare dello Spirito Santo durante la tribolazione? Grazie. Questa è una bella domanda. Molti pensano che lo Spirito non sarà qui, ma io non credo. Perché non è possibile qualcuno essere convertito senza la presenza dello Spirito. La differenza è che nella tribolazione lo Spirito Santo non abiterà dentro delle persone. Sarà come nel Vecchio Testamento. Gesù ha detto, Lui è con voi, ma sarà dentro di voi. Nella tribolazione sarà come nel Vecchio Testamento. Lui sarà in mezzo alle persone, ma non abiterà nelle persone, dentro delle persone. Ma non c'è conversione se lo Spirito Santo non è nella terra. E ci sarà milioni di conversioni. Una domanda semplice. Nel giudizio finale, proprio l'ultimo, il giudice sarà Dio Padre o Gesù Cristo? Gesù Cristo. Gesù ha detto che il Padre non giudica a nessuno, ma ha dato a Gesù di farlo. La Bibbia parla di
tre cieli, il primo, il secondo e il terzo. Gli ebrei parlano di più cieli e la scienza, gli scienziati stanno scoprendo che esistono varie dimensioni, vari mondi paralleli. Sì. Quando ci sarà il rapimento e noi saremo rapiti, la Bibbia dice che andremo nell'aria a incontrare Gesù. Sì. Che tipo di aria è? Il primo cielo è il cielo che possiamo vedere, azzurro, blu, come si parla? Atmosfera? Atmosfera, è vero. Il secondo cielo è dove i demoni abitano, l'atmosfera spirituale, regione spirituale. Il terzo cielo è dove Dio abita. Saremo rapiti alla casa del Padre, come Gesù ha detto in Giovanni 14. 144.000. Non ho mai capito bene, perché alcuni religiosi dicono che sono soltanto quelli che saranno salvati. E perché loro non capiscono, la parola è chiara. Però il 144.000 è un numero simbolico No, o ha a che io fare credo con gli che ebrei? saranno 144.000 di ogni tribù di Israele. Ok, quindi ha a che fare con le tribù Sì, di io Israele. credo che durante la tribolazione queste persone saranno convertiti e parleranno e predicheranno a tutto il mondo, e specialmente agli ebrei, che Gesù è il Messia. E loro saranno ascoltati perché? Perché sono giudei, perché sono ebrei. Ma io credo che la Bibbia dice che ci sono 12.000 di ogni tribù di Israele. Pastore, ricordo che qualche anno fa ipotizzasti che sarebbe dovuto cominciare la tribolazione all'incirca il 2029-2030, perché era legato all'agenda 2030 questa cosa probabilmente. Tutte le persone che parlano di una data, sono sbagliati, perché la Bibbia non permette che facciamo così. Nessuno sa il giorno e l'ora. Possiamo percepire che sta avvicinando, però non possiamo marcare una data. Gesù non permette che facciamo così. Io volevo. Sarebbe meraviglioso, però non posso parlare di questo, non posso marcare una data, perché Gesù ha detto, nessuno sa. Oggi lui sa, è vero che sa, perché lui è Dio, ma io penso che né gli angeli sanno adesso, solo Gesù, il Padre e lo Spirito Santo. Un'altra domanda. Allora, secondo lei, la sua opinione, perché dopo di quelli 1000 anni di governo ancora la bestia o l'anticristo è liberata per fare ancora le cose? Questa è una domanda che farò a Dio. Signori, perché un'altra volta io penso che è un'altra possibilità, perché Adamo è caduto perché era innocente. E è caduto perché Satana è molto convincente. Convincente? Posso dire così? Però dopo Gesù regna durante 1000 anni, tutto il mondo sa com'è essere dominato, essere governato per un Dio perfetto. Ma Dio non vuole che non abbiamo l'opportunità di scegliere. La scelta è un presente che viene da Dio, è un regalo che viene da Dio. È molto importante sapere che anche se Dio vuole che tutto il mondo sia salvato, Lui ci dà
l'opportunità di scegliere. E dopo il millennio, il mondo avrà l'opportunità di scegliere un'altra volta. E alcuni sceglieranno Gesù e gli altri sceglieranno Satana. Io credo che questa è la ragione. Ma io volevo che lui non facesse così. Fala sobre o sinal da volta de Israel para a terra. Lei sta dicendo che devo parlare sul segno del ritorno di Israele alla terra. Non è possibile che queste cose potessero accadere senza che Israele ritornasse alla terra, perché il Tempio sarà costruito nella terra. L'Anticristo si manifesterà nella terra, pertanto è necessario che Israele sia venuto alla terra un'altra volta. E ci sono molte profezie nel Vecchio Testamento che parlava di questo, che Israele, che Dio raccoglierebbe futuro, raccoglierà tutto il popolo ebreo dalla terra, di tutti i paesi. E quindi non è possibile avere l'Apocalisse senza il ritorno del popolo di Israele alla terra. E la Bibbia, qualcuno pensa che la Bibbia dice che la generazione che verrà il ritorno di Israele alla terra sarà l'ultima generazione. Questa era la ragione della pergunta. Grazie. Questa moglie è molto intelligente. Allora, inizialmente volevo chiederti il totonome dell'Anticristo, ma non te lo chiedo. No, invece ti volevo chiedere, visto che tu è da tantissimo che studi ovviamente la fine dei tempi, mi ha colpito molto la preghiera che tu fai ogni mattina, se ce la puoi ridire, e l'atteggiamento del cuore che uno deve avere quando entra completamente nella parola. È molto importante avere un cuore aperto a Dio, amare il Signore. Molte persone mi chiedono: perché tu piangi tanto? Perché mi ricordo di quelli che ero. Ero una persona perduta, non avevo speranza. E oggi, ogni giorno, mi sveglio e parlo con il Signore. Voglio essere una persona migliore. Voglio essere l'immagine di Gesù nella terra. Io ero molto bravo nel sentido di arrabbiato. Oggi sono ho mansuetudine. Oggi sono mansueto. Quando ho iniziato il pastorato in Brasile ero molto arrabbiato. 5 anni fa un discepolo mi ha detto una cosa che mi piace molto, che mi ha piaciuto molto. Lui ha detto: pastore, la pastora parla molto forte e lui parla così, in pace. Come si dice? Ela bate e você assopra. Lei picchia e tu soffia. Come? Com'è che tu hai detto? Io soffio? Oh Signore, ti ringrazio perché tu mi hai cambiato il cuore. Questa è la ragione. Io penso che ogni giorno io chiedo al Signore di trasformare il mio cuore, perché voglio essere un esempio prima al mio popolo, ai miei discepoli, ma
anche a tutte le persone che mi conoscono e sono molto grato a Dio perché Lui mi ha salvato, mi ha scelto e questa è una verità tanto importante per me. Grazie per parlare, per dare la sua testimonianza. Grazie. Io penso... Ok, andiamo avanti. Ciao Pastore, io volevo fare questa domanda qui, più che altro anche una constatazione. Si dice nella tribolazione che Gesù verrà e con un solo soffio, lui distruggerà la bestia, l'anticristo. Ma mi domando, quindi Dio ha tanta pazienza perché ci mette alla prova? Perché in realtà noi abbiamo l'autorità di Gesù sulla terra, quindi nella tribolazione non avremo più quell'autorità, o è Dio che ha pazienza e dice chissà se questa volta lo capiscono e usano questa autorità? La prima cosa che dobbiamo capire è che Dio ha pazienza perché Lui non vuole distruggere nessuno, Lui vuole salvare, ma c'è un tempo che la pazienza di Dio finirà. E quando questo tempo arriverà, sarà il tempo del giudizio. E tutto il mondo non potranno dire, oh perché tu stai facendo così, perché non c'è più tempo, perché il tempo di Dio è il tempo, Lui conosce il cuore di tutto il mondo. Lui sa quando non c'è una maniera di essere trasformato più. E quindi il tempo della provazione verrà su tutto il mondo. Prima abbiamo letto che prima dell'anticristo per eccellenza ci saranno altri anticristi e questi altri anticristi ci saranno soltanto nel periodo della grande tribolazione o anche prima? Non prima. Okay. Nel tempo di Paolo c'era anticristo. E noi come Chiesa... Hitler, ad esempio, è un anticristo. Noi come Chiesa come ci posizioniamo quando troviamo di fronte a noi un anticristo? Noi abbiamo quella possibilità di poterli riportare nella giusta strada, così come è stato magari con Paolo, che era un persecutore della Chiesa, ma nonostante ciò ha avuto quell'incontro con Dio ed è potuto ritornare sui suoi passi. Dobbiamo chiedere a Dio cosa devo fare. Devo affrontare questa persona o devo pregare finché il suo potere non sia potente nella mia vita e sulle persone che sono intorno a me? Io penso che ogni volta che tu sia davanti un spirito dell'anticristo devi pregare. Non c'è una risposta unica. Benedizione Pastore, io volevo sono un po' come lei, non credo uguale meno di parlare l'itagnolo, spero che mi capiscano. Praticamente volevo sapere la differenza di Apocalisse quando il Signore dice che al che vincere le darà la corona e si sederà vicino al trono di Lui con quelli che arriveranno dopo il rapto con le palme che dicono in Apocalisse, mi scusi, in Apocalisse, no, 5, dove arriva la multitud che dice che è lavata con il sangue dell'agnello e che vedono che con le palme arrivano. Qual è la differenza? Dove andremo? Quelli che lottano come discepoli, che regnano con Cristo, o quelli che sono salvati così? Sì, questi sono quelli che sono stati uccisi nella tribolazione. Loro hanno vestiti bianchi, loro saranno con noi nella seconda venuta. Gesù verrà con tutti i santi, quelli che sono stati rapiti e quelli che sono stati uccisi durante la tribolazione. Al momento così, o quelli che hanno pagato un prezzo per essere la Chiesa di Gesù e andare avanti con Lui No. nel regno?
Non c'è differenza? Non abbiamo bisogno di pagare un prezzo perché Gesù già ha pagato il prezzo. Saremo rapiti perché Gesù è morto per noi. Però quelli che non credono in Gesù adesso passeranno per la tribolazione. Questi saranno quelli che si converteranno durante la tribolazione o questi che hanno già ascoltato parlare che Gesù è il Salvatore e non hanno accettato. Ma durante la tribolazione ci sarà un'opportunità di accettare. E quelli che accetteranno affronteranno l'Anticristo. E molti di questi saranno uccisi. E perciò nella seconda venuta tutti insieme vedremo con Gesù. Verremo con Gesù. Amen? Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale.